Fini e la Vesh si apprestano a salire sulla torre blu Guarda Daniele ragazzi Fanno indifferente, saluta il nostro pubblico Saluta Vesh Eh dove ci vuole bene Hanno paura di non ritornare più da questa Da questa esperienza Daniele si sta cacando addosso, anche se non lo fa vedere le mutande pesano 3,5 kg Come si aggancia? Addirittura non è buono agganciarlo, che incompetente Fini in te salaccia Ah beh Ah agganciato Anche vecchie Il su di fa lo sciocco Dovete vedere Anche a me la fai la dichiarazione prima di morire Fini il testamento, mi ha lasciato qualcuno, sì Ah va bene Sì, Gerry, no, lo vuoi dire Grazie Grazie, te la fai a me ma Gerry Attenzione, attenzione Testamento sempre Sì, vieni a posto Nel frattempo la roccia è parte Nel frattempo la roccia è partita Vede e si innalza Fini sale, saluta il nostro pubblico Saluta anche i vecchi colleghi Vediamo Daniele Fini e la Vesce Incappati in questa terribile cosa Salgono Saluta Ciao Damiele Vediamo saluta Saluta dalla vetta Ancora Ciao Damiele Ciao Daniele Sì, si vedrà sicuramente come formichine Oddio Noi lo seguiamo Oddio è là su Vede ancora saluta La mano al cielo E' buona partire Si sgancia Eccolo Eccolo Gallerie Ciao Damiele Ciao Damiele Ci ha salutato il mitico, l'inafferabile Lupen Saluta ancora che la Vesce E' un bacio Che protagonisti Che protagonisti Che protagonisti E' una roba incredibile Sto volendo la voce per questa sbobba di telefilm Incredibile Che è incredibile Incredibile Ora hanno i coglioni al posto della gola Non è incredibile Guardate la vecchietta E' un po' di coglioni Non so cosa c'è al posto della gola Tutta forza Vifi Quindi saluta Vediamo se barcolla Vediamo se barcolla Un saluto E' limpido Saluto di congelo Sono superstiti Forza falco Che da fio E' un po' di coglioni